e sono cose che lasciano senza parole perché mm, siamo impotenti di fronte a questo male così aggressivo. Sono trascorsi poco più di 2 mesi dalla morte della compagna di Samuele Nascimben, Glory Yobibo, anche lei attaccata dal tumore al seno mentre era in gravidanza. 29 anni, nigeriana, arrivata in Italia su un barcone, aveva scelto di limitarsi a terapie che non danneggiassero la sua piccola, sopravvivendo poi per 3 mesi, di cui rimane anche il video che ha commosso tutti di lei con la sua bambina. Ora la storia si ripete e per il suo compagno è come una ferita che torna a sanguinare. Dispiacere perché sento che è un problema molto comune e quello che è successo a questa signora mi fa pensare che contro questo male c'è poco da fare. Posso dire al papà di farsi forza. Sarà il suo bambino, dice Samuele, a dargli il coraggio di andare avanti come è per lui con la sua piccola Greta. Un giorno importante che lasciano le mamme. Bisogna essere bravi e forti a custodire questo bene, a farlo crescere bene, non fargli sentire la mancanza della mamma, fargli sentire che la mamma è importante, anche se è lontana, però è sempre presente. La vicenda di Glory, conclude Samuele, ha lasciato un segno anche dal punto di vista della prevenzione. Ci sono molte donne che mi fermano per strada, mi riconoscono, mi danno forza, hanno paura di quello che è successo a Glory e quindi si fanno più controlli, si tengono più controllate e sono sempre più convinto che la Glory, guarda, ha fatto tanto, ha dato tanto e ha fatto tanto, ha insegnato molto.